Guarda che piccola, ma guarda che piccola, ma guarda, ma guarda che piccola che è lei, guarda qua, guarda che piccola, è la mia bambasciona, è la mia bambasciona, guarda che piccolina, ma è la cuccia piccola invece di andare in quella grande, perché? Perché è piccola, non è vero? Ci lascia andare l'altro che è più nano di te, è più grande ma è più nano, e va nella cuccia grossa, e tu invece vai in quella piccola, perché sei brava e piccola anche tu, ma guarda che bella, qua è guarita sta gamba, questa operazione qua ricresce il pelo, vuole ricrescere il pelo come dall'altra parte, guarda che stai diventando bionda qua, ma mi diventi bionda? Mi diventa bionda? Mi invece di cioccolatina mi diventa bionda? Col sole diventi bionda, ma guarda che bella, ma guarda che bella che è, guarda che bella